Oggi è un buongiorno per morire. Preghiera prima di morire del vecchio capo indiano Tuono Silenzioso, Tribù Lakota. Grande Spirito, eccomi a te. Sono pronto. E' da tempo che sono pronto, ma Tu mi hai lasciato qui affinché percorressi anche il sentiero della vecchiaia. Non hai voluto prendermi nell'emozione della battaglia, e l'orso ha incontrato la mia lancia prima del mio petto. Oggi è un buongiorno per morire. Tornerò a cavalcare sui grandi pascoli, e l'ondeggiare al vento dell'erba mi ricorderà le chiome delle donne che ho amato. E l'aquila, alta nel cielo, mi ricorderà della libertà di cui ho potuto godere. Oggi è un buongiorno per morire. Ti ringrazio, grande Spirito, per la gioia che mi hai dato nel conoscerti. Ti ringrazio per il mio corpo, forte come l'orso, agile come il puma, scaltro come il lupo. Ti ringrazio per la danza, per i canti, per le risa e i lamenti. Oggi è un buongiorno per morire. Grazie per i fratelli che mi sono stati accanto, e grazie anche per quelli che mi hanno abbandonato, perché attraverso di loro ho potuto capire chi sono. Grazie per le lacrime, perché da esse ho compreso d'essere uomo. Grazie delle preghiere, perché da esso ho capito di essere tuo figlio. Oggi è un buongiorno per morire. Ho vissuto da uomo libero e fiero. Nulla mi faceva paura se non offenderti. Tutto mi era gradito, anche il freddo dei lunghi inverni. Che ora, mentre mi incammino verso i verdi pascoli, ricordo con piacere il calore del corpo della mia donna. L'aspetterò. Percorrere insieme con una volta, e guardandoci, sapremo l'uno dell'altro quello che non fu mai detto. Oggi è un buongiorno per morire. Non ho rimpianti, torno a te, grande spirito, come un bambino torna dalla madre, fiducioso del suo abbraccio. Torno a te, padre, con il dono della mia vita vissuta come tuo figlio, vissuta come uomo. Oggi è un buongiorno per morire. Grazie. Grazie.